Non devi andare sulla Luna per trovare le migliori statistiche sportive. Su PlanetWin365.News trovi statistiche, dati e analisi approfondite e fornite dai migliori esperti. Scopri il futuro dello sport su PlanetWin365.News are here for generations to come. Thanks in part to the Subaru Share the Love event, over 400 national parks are being protected. Learn more at Subaru.com slash share. A lot can happen in three years. Like a chatbot may be your new best friend. But what won't change? Needing health insurance. UnitedHealthcare tri-term medical plans, underwritten by Golden Rule Insurance Company, offer flexible, budget-friendly coverage that lasts nearly three years in some states. Learn more at UH1.com Cercavo una chicca su Juice WRLD, qualcosa di nuovo, relativamente fresco, ed ho trovata Ricordami l'estate. Una canzone molto intensa, perché l'estate, come stagione, ma come concetto, come natura mentale, diciamo, per una persona che ha sofferto di ansia e depressione, è un argomento delicato. Ve lo assicuro. Uno, perché prima dell'estate c'è una fase difficile, quando c'è il grosso cambio di stagione, le persone che soffrono di certe problematiche la soffrono veramente dentro. Il change. È pazzesco. Quando poi arriva l'estate, c'è il caldo fuori, e in quelle notti, in quei giorni dove il gelo è dentro, è ancora più difficile. Ma d'altro canto c'è l'estate, il sole, la vita. E quindi, di conseguenza, al di là di come te la vivi o come non te la vivi, il doverla raccontare l'estate poi ti porta a una poetica, a una poesia. e la melodia con la quale lui affronta questo beat te lo fa capire. È un canto libero, leggero, semplice, come se ti stesse cantando una favoletta per bambini, una canzonetta, una ninna nanna. Però si percepisce tutta la malinconia di questo ragazzo in questa breve canzone. Tre minuti e trenta. dove appunto canticchia e dice ad esempio questa frase mi ha colpito dicono vivere la vita è gratis dovrò negare perché ogni giorno pago il prezzo. Mi sveglio mi sento come se la scorsa notte fosse stata una corsa sfrenata in macchina. Benvenuto nella vita veloce. Li faccio scoppiare guarda come vola il tempo lo spazio esterno i cieli neri sembrano fantascienza ma questa è solo la metà di me questa è solo la metà di me ripete due volte quindi la metà doppia metà forse per questo lo ripete due volte ma non essere triste con me e non sentirti male per me ed è un controsenso io ti racconto il mio dolore e ti dico non essere triste per me come faccio a non essere triste per te se ascolto queste parole sento questo brano ovviamente io spettatore fan ascolto perché mi mi fa star bene cioè ok tutta questa strofa non si parla d'estate per questo motivo ricordami l'estate però attenzione ritornello le dipendenze mi ricordano l'estate capite tutto il discorso che ho fatto all'inizio intendiamoci ero più giovane cercando di uccidere la mia fame sì le mie dipendenze mi ricordano l'estate cioè quindi lui mentre si strafa mentre comunque vive le varie dipendenze che posso essere di varia matrice che cosa fa ricorda ripensa l'estate un po' certo certo perché magari lui ha iniziato in estate magari c'ha degli episodi che lo hanno segnato che sono lì in estate non possiamo saperlo però secondo me quando poi la butti lì la butti sulla poetica poi l'estate diventa qualcosa di un po' più figurativo ecco che cosa intendo fondamentalmente poi ti fa tutta la lista di dipendenze te ne dice te ne dice di ogni e poi dice un concetto che esprime in molte canzoni ovvero nessuna di queste mi rende felice ho venduto la mia anima tante volte lui dice che ha venduto l'anima ma lo dice con un peso addosso che è veramente logorante non riesco a capire ora posso comprare qualsiasi cosa cioè per lui il fatto che abbia avuto successo se lo vive col senso di colpa ed è una cosa ragazzi spiegata in psicologia quando tu inizia ad avere un sacco di soldi e si magari ti scordi la fatica che hai fatto per arrivare perché a un certo punto iniziano ad arrivare in blocco e dici wow ho tutto e non sei felice ti senti in colpa perché non sei felice e ti senti in colpa per quei soldi ti senti in colpa e quindi ti dici ho venduto la mia anima perché poi ci sono tante logiche interne che ti portano anche a fare arte in un certo modo e magari non hai solo testi così dove ti racconti sul serio per questo dico cioè soffreniamoci un attimo su quello che conta insomma questa strofa poi si chiude con sul lato positivo sto facendo progressi ne stavo prendendo quattro così vai ora ne prendo un in meno quindi sto facendo progressi nel senso sto scalando le pasticche ho detto fanculo ho preso la pinta ho versato l'intera merda cioè quindi basta cioè stava stava cercando di far progressi poi a un certo punto ci ha fatto cadere la codeina nel Sankist poi ha detto fanculo ma la faccio fuori tutta l'intera merda ha detto si è preso la pinta quindi la il bicchiere ha detto beh ci ho versato tutto fanculo quindi è una canzone tristissima cioè praticamente racconta di lui che sta lì che si droga che assume sostanze assume farmaci e tutta sta roba fondamentalmente gli ricorda l'estate penso di non aver mai sentito una metafora così triste sulla stagione più calda dell'anno vedi secondo l'antica filosofia della mobilità ci vogliono molti anni per raggiungere l'equilibrio perfetto tra forza ed eleganza tranne per Peugeot 3008 in pronta consegna e con 9000 euro di vantaggi parti subito e senza pensieri con il SUV iconico dal carattere deciso linee raffinate e l'innovativo Peugeot e cockpit valido solo per vetture in stock con finanziamento e move e immatricolazione entro il 31 dicembre 2023 scopri di più su Peugeot.it Grazie a tutti